Ama e cambia il mondo Ama e accendi il buio Grida la tua presenza Ama e cambia il mondo Ama e ferma il tempo Grida la tua presenza A poniendo la grazia specialissima De la castità Abrazzando la santa cobertà In tutta la sua De sua forme E l'obbedienza Per essere in comunione Con il Padre Ed ascoltare il comando Del suo figlio Rogate ergo Domino Messis Odmitat operarius In mese in sua Si Dovogno Dio Onnipotente Te lo conceda Con la sua grazia Amo Guarda Signore Questo tuo figlio Che oggi Con la sua professione Davanti alla tua chiesa Vuole consacrarsi a te Seguendo il Cristo del rogare Fa che la sua vita Glorifichi il tuo nome E opere il mistero Della santezza Per Cristo nostro Signore Amore Io Dietro Rigenerci Consacrato al Padre Nel giorno del battesimo In risposta All'amore Del Signore Gesù Che mi ha chiamato A seguirlo Più da vicino E condotto Dallo Spirito Santo Che è luce E forza In piena libertà Alla presenza Di Fratelli E nelle mani Di Padre Eusefania Il fedevo Delegato Del superiore Provinciale Padre Padre Giorgio Nalì Faccio voto C'è un anno Di castità Povertà Obedienza E di zelare L'aventimento Del comando Del cuore Compassionevole Di Gesù Pregate Il Signore Della Messe Per chiamarle Operare Nella sua Messe Secondo Le incostituzioni Dei rogazionisti Mi affido Con tutto il cuore A questa Famiglia Religiosa Affinché Con la Grazia Dello Spirito Santo L'aiuto Della Pianna Di Maria Dei Santi Padroni Della Congregazione E di Santa Limpare Maria Di Cancia Nostro Condatore Possa Conseguire La Perfetta Carità Nel servizio Di Dio Di Dio E della Chiesa E conserva Nel tuo cuore La fedeltà Signore Che ti è Riportata Davanti a tutti Da questo Segno Della tua Buon Sanfazione Amen Grazie Grazie. Grazie. Amen. Il ragazzo guardava le messi di grano Il suo cuore sognava e guardava lontano Io ti prego signore non ci sono operai Voglio essere prete, vorrei essere te L'universo è in attesa, chiama forte Gesù Il ragazzo guardava i bambini per strada Mendicante di pane per i figli di Dio Il suo cuore è la casa, un abbraccio d'amore Apri strade di vita, giorno e notte vivrà La passione infinita di donare Gesù Tu sei per noi, giovane padre d'amore Forza darai e grideremo di più Rògate domino un versi, Cristo è la libertà La passione infinita di donare Gesù